Sei sicuro di capire davvero il pianeta su cui vivi? Spoiler, la maggior parte delle persone non lo sa. In questo video ti porterò in un viaggio che parte dalle galassie e arriva fino alla pioggia che cade sulla tua testa. Scienze della Terra e astronomia non sono due materie separate, sono i due occhi con cui guardare la stessa realtà. Mettiti comodo, questo è il video che avresti voluto avere prima dell'interrogazione. Immagina di zoomare su Google Maps, ma nell'universo. Partiamo dal contesto cosmico, il sistema solare, le orbite, le leggi che governano i pianeti. Poi scaliamo al sistema Terra-Luna, un duo unico nel cosmo. Poi al globo terrestre, la forma reale della Terra, e no, non è una sfera perfetta. Infine arriviamo allo scudo atmosferico, quella sottilissima pellicola di gas che ci tiene in vita. 4 livelli, un sistema solo. Iniziamo. Nel Sistema Solare non sono tutti uguali. Da una parte abbiamo i pianeti terrestri, Mercurio, Venere, Terra, Marte, rocciosi, densi, piccoli, con poca o nessuna atmosfera. Dall'altra i pianeti gioviani, Giove, Saturno, Urano, Nettuno, enormi sfere di gas senza suolo solido, con decine di satelliti e anelli spettacolari. Una curiosità che in pochi sanno. Giove e Saturno producono più calore di quanto ne ricevono dal Sole. Sono quasi stelle mancate. Quasi. La fascia degli asteroidi? È il confine naturale tra questi due mondi. Johannes Keplero ha cambiato la storia della scienza con 3 leggi geniali. Eccole, una per una. Prima legge. I pianeti non orbitano in cerchio. Lo fanno in ellisse, con il Sole in uno dei 2 fuochi. Questo spiega perché d'estate siamo più lontani dal Sole rispetto all'afelio. Seconda legge. Il pianeta va più veloce quando è vicino al Sole e più lento quando è lontano. Le aree spazzate sono uguali in tempi uguali. Terza legge. Più un pianeta è lontano, più ci mette tempo a completare un'orbita. E la relazione è precisa. Il quadrato del periodo è proporzionale al cubo della distanza. Imparate la memoria. La Luna non è un satellite qualunque. Gli astronomi la chiamano sistema accoppiato, perché è così grande rispetto alla Terra che i 2 corpi si influenzano a vicenda in modo straordinario, a una distanza media di 384.000 chilometri. Galileo per primo ne descrisse la superficie, i mari, pianure di basalto nero, i monti, antichi vulcani spenti, e i crateri, cicatrici di impatti meteorici o resti di ghiaccio primordiale. Ma la cosa più sorprendente? La Luna, probabilmente, è fatta della stessa materia della Terra. La presenza di iridio e la composizione identica alle rocce terrestri suggeriscono che si sia formata da una gigantesca collisione primordiale. La Terra fu colpita, e da quell'impatto nacque la Luna. Quante volte hai alzato gli occhi al cielo e hai visto la Luna a forma di D o di C, senza capire perché? È tutta geometria, non magia. La Luna non cambia forma, cambia solo la porzione illuminata che vediamo dalla Terra, in base alla posizione reciproca dei 3 corpi, Sole, Terra e Luna. Luna nuova. Il lato illuminato è opposto a noi, non la vediamo. Primo quarto. Vediamo metà illuminata, a forma di D. Luna piena. La faccia visibile è completamente illuminata. Ultimo quarto. Torna a metà, a forma di C calante. E quella forza gravitazionale lunare? È lei che muove le maree, ogni giorno, 2 volte al giorno. Attenzione! Quello che ti hanno insegnato alle elementari era una semplificazione. La Terra non è una sfera perfetta. Non è nemmeno solo un ellissoide. La forma reale si chiama geoide, una superficie irregolare, modellata dalla forza di gravità e dalla distribuzione non uniforme delle rocce. I continenti creano anomalie positive della gravità. Gli oceani creano anomalie negative. Il risultato? Un pianeta leggermente schiacciato ai poli, per via della forza centrifuga della rotazione, e con una superficie che sembra quasi una patata cosmica su scale di misura molto precise. Raggio medio, circa 6.372 km. Circonferenza equatoriale, 40.000 km. Densità effettiva, 5,5 gemmi per centimetro cubici.
Come fai a dire esattamente dove si trova un punto sulla Terra? Usi latitudine e longitudine, il sistema di coordinate che ha permesso all'umanità di navigare, esplorare e oggi usare Google Maps. I paralleli sono cerchi orizzontali paralleli all'equatore, 180 in totale, da 90 gradi nord a 90 gradi sud. L'equatore è il parallelo massimo, il riferimento zero. I meridiani sono linee che congiungono i poli, 360 in totale, ma solo 180 sono veri meridiani. Il meridiano di Greenwich è il riferimento storico per la longitudine zero. Il suo antimeridiano stabilisce la linea internazionale del cambiamento di data, quella linea invisibile dove, attraversandola, si salta un giorno intero. Molti pensano che le stagioni dipendano dalla distanza della Terra dal Sole. Sbagliato. La vera causa è l'inclinazione dell'asse terrestre di 23 gradi 27 minuti, un angolo costante che rimane parallelo a se stesso durante tutta l'orbita. Questo crea 3 grandi zone climatiche. La zona torrida, delimitata dai tropici, sole perpendicolare, 12 ore di luce quasi sempre, temperatura media 25 gradi Celsius, nessuna stagione definita. La zona temperata, la zona con la massima variazione, dove si formano le 4 stagioni perché i raggi solari cambiano inclinazione durante l'anno. Le calotte polari, il caso estremo, 6 mesi di luce solare continua, 6 mesi di buio totale. L'atmosfera non è un blocco uniforme di aria. È un sistema a strati, ognuno con caratteristiche uniche. Troposfera, 0-12 km, dove viviamo, dove si formano le nuvole e la pioggia. La temperatura scende fino a meno 60 gradi Celsius alla tropopausa. Stratosfera, 12-50 km. La temperatura risale. Qui vive lo strato di ozono, il nostro scudo contro i raggi UV del Sole. Mesosfera. Qui i meteoriti bruciano, quelli che voi chiamate stelle cadenti. Termosfera, ionosfera. I gas diventano rarefatti, ma raggiungono temperature cinetiche di oltre 1000 gradi Celsius. Qui avvengono le spettacolari aurore polari. Esosfera, oltre 500 km. I gas rarissimi fuggono lentamente verso lo spazio, il confine tra Terra e cosmo. Ogni secondo il Sole invia energia sulla Terra. Ma cosa succede davvero? Il 100% della radiazione solare arriva. Il 30% viene riflesso nello spazio, è l'albedo. Il 21% viene assorbito dall'atmosfera. Il 49% raggiunge il suolo e scalda rocce, oceani e vita. Di notte la Terra rilascia quel calore verso l'esterno, ma i gas serra lo catturano parzialmente ed è grazie a questo che la temperatura è compatibile con la vita. Il problema? L'attività umana sta aumentando questi gas, accelerando il riscaldamento globale. E il ghiaccio che si scioglie? Riduce l'albedo. Meno superficie bianca riflette, più calore viene assorbito. Un circolo vizioso che bisogna conoscere per capire il mondo in cui viviamo. Vuoi capire il meteo? Devi conoscere 3 parametri fondamentali. Temperatura. Varia ogni giorno e ogni stagione in base all'angolo dei raggi solari. I meteorologi usano le isoterme, linee che uniscono punti con la stessa temperatura, per leggere le mappe. Pressione. È il peso della colonna d'aria sopra di noi. Decresce drasticamente con l'altitudine. L'aria calda è meno densa, sale e crea bassa pressione, associata a nuvole e pioggia. L'aria fredda scende, alta pressione, cielo sereno. Torricelli lo dimostrò con il mercurio. 770 mm equivalgono a un attimosmo. Umidità. Assoluta se misuriamo la quantità reale di vapore acqueo. Relativa se confrontiamo quella quantità con il limite massimo che l'aria può contenere a quella temperatura, misurata con il psicometro. La pioggia non nasce dal nulla. È un processo preciso, in 3 atti. Step 1. I nuclei di condensazione. Il vapore acqueo evaporato non si condensa da solo. Ha bisogno di agganciarsi a microparticelle igroscopiche sospese nell'aria, polvere, polline, fumo. Senza di loro, niente nuvole. Step 2. La formazione delle nubi. Le goccioline si aggregano in masse di microgocce, cristalli di ghiaccio e gas. Nascono così le nubi, stratificate e tranquille, i strati, oppure turbolente e verticali,
i temibili cumulonembi. Step 3. Il punto di rottura. Quando le particelle raggiungono i 2 mm di diametro, la gravità vince sulle correnti ascensionali e cadono. Quella è la pioggia. 3 step. Miliardi di gocce. Ogni giorno, ovunque sulla Terra. L'atmosfera che respiri non è sempre esistita. Anzi, quella originale era velenosa. Fase esalativa. Enormi eruzioni vulcaniche primordiali rilasciano H2O, CO2, NH3 e SO2. La gravità terrestre intrappola questi gas. Risultato: un'atmosfera tossica, irrespirabile, infernale. I grandi diluvi. Il raffreddamento progressivo innesca una condensazione massiccia. Piogge incessanti per milioni di anni riempiono i bacini. Nascono i primi oceani. Fotolisi e nascita della vita. I raggi UV frantumano le molecole d'acqua. L'idrogeno fugge nello spazio. L'ossigeno si accumula nell'atmosfera. E in quell'ossigeno nasce la vita. 3 fasi, 3 miliardi di anni. E alla fine, noi. Fermati un secondo e pensa a tutto quello che abbiamo visto insieme. Le leggi di Keplero che mantengono la Terra in orbita perfetta. L'inclinazione di 23 gradi 27 minuti che crea le stagioni. Lo strato di ozono che filtra i raggi UV. L'albedo che regola la temperatura. Le nuvole che portano pioggia. L'ossigeno che ci permette di respirare. Niente di tutto questo è casuale. È un sistema interconnesso, preciso, fragile e straordinario. Scienze della Terra e astronomia non sono materie da studiare solo per l'interrogazione, sono il manuale d'uso del pianeta su cui viviamo. E adesso che lo conosci, hai la responsabilità di capirlo davvero. Se questo video ti è stato utile, lascia un like e iscriviti al canale. Nuovi video ogni settimana per affrontare le scienze delle superiori senza stress. A presto!